se gli alberghi sono aperti fino a prova contraria sono aperti perché rispettano le norme. E dopodiché io non ho notizie che i nostri imprenditori non siano, come si può dire, non siano inclini ad applicare la legge. Il caso dell'Hotel Miramonti, chiuso con ordinanza sindacale per mancato rispetto delle norme antincendio, getta ombre sull'ospitalità di Cortina a 3 anni esatti dalle Olimpiadi invernali. Il presidente della regione prende le difese degli albergatori e rilancia. Se c'è qualcosa da mettere a norma, penso che siano tutti a disposizione, però far passare l'idea che siamo tutti, diciamo, fuori norma, decisamente no. Dopodiché se qualcuno ha degli aggiustamenti da fare li farà. 1 miliardo di PIL, la stima dell'indotto che le Olimpiadi porteranno nei territori ospitanti. Cortina sta vivendo questo periodo con grande fermento, afferma Zaia, che anticipa il prossimo incontro della cabina di regia che si svolgerà il prossimo 27 febbraio in Veneto. La città non è ancora stata individuata dopo l'incontro della settimana scorsa a Milano. E noi abbiamo tutti i presupposti per fare una grande Olimpiade e penso che questi presupposti li si vedono quotidianamente. E vi posso garantire che quando le opere delle sedi, diciamo, di gara verranno ultimate, vedrete una Cortina che sarà totalmente cambiata rispetto alle venue sportive. Dopodiché c'è anche tutto il tema della viabilità sul quale stiamo lavorando ed è un tema che ci interessa da vicino, prova ne sia che abbiamo già fatto una cabina di regia a Milano, avremo la prossima il 27 febbraio qui in Veneto.